c'è una ragione perché sono tornato in questo paese qui e non invece a canelli a barbaresco in alba qui non ci sono nato è quasi certo dove sono nato non lo so non c'è da queste parti una casa né un pezzo di terra né delle ossa che io possa dire ecco cos'ero prima di nascere non so se vengo dalla collina o dalla valle dai boschi o da una casa di balconi la ragazza che mi ha lasciato sugli scalini del duomo di alba magari non veniva neanche dalla campagna magari era la figlia dei padroni di un palazzo oppure mi ci hanno portato in un cavagno da vendemmia due povere donne da monticello o da veive o perché no da cravanzana chi può dire di che carne son fatto ho girato abbastanza il mondo da sapere che tutte le carni son buone e si equivalgono ma è per questo che uno si stanca e cerca di mettere radici di farsi terra e paese perché la sua carne valga e duri qualcosa di più che un comune giro di stagione se sono cresciuto in questo paese devo dire grazie alla virgilia a padrino tutta gente che non c'è più anche se loro mi hanno preso e allevato soltanto perché l'ospedale di alessandria gli passava la mesata su queste colline 40 anni fa c'erano dei dannati che per vedere uno scudo d'argento si caricavano un bastardo dell'ospedale oltre ai figli che avevano già c'era chi prendeva una bambina per averci poi la servetta e comandarla meglio la virgilia volle me perché figlia ne aveva già due e quando fosse un po cresciuto speravano di aggiustarsi in una grossa cascina e lavorare tutti quanti e stare bene padrino aveva allora il casotto di caminella due stanze e una stalla la capra e quella riva dei noccioli io venne su con le ragazze ci rubavamo la polenta dormivamo sullo stesso saccone angiolina la maggiore aveva un anno più di me e soltanto a dieci anni nell'inverno quando morì la virgilia seppì per caso che non ero il suo fratello da quell'inverno angiolina giudiziosa dovette smettere di girare con noi per la riva e per i boschi accudiva alla casa faceva il pane e le robiole andava lei a ritirare il municipio il mio scudo io mi fantavo con giulia di valere cinque lire le dicevo che lei non fruttava niente e chiedevo a padrino perché non prendevamo altri bastardi adesso sapevo che eravamo dei miserabili perché soltanto i miserabili allevano i bastardi dell'ospedale prima quando correndo a scuola gli altri mi dicevano bastardo io credevo fosse un nome come vigliacco o vagabondo e rispondevo per le rime ma ero già un ragazzo fatto e il municipio non ci pagava più lo scudo che io ancora non avevo ben capito che non essere figlio di padrino e della virgilia voleva dire non essere nato in gaminella non essere sbucato da sotto i noccioli o dall'orecchio della nostra capra come le ragazze l'altro anno quando tornai la prima volta in paese venne quasi di nascosto a rivedere i noccioli la collina di gaminella un versante lungo in interrotto di vigne e di rive un pendio così insensibile che alzando la testa non se ne vede la cima e in cima chissà dove ci sono altre vigne altri boschi altri sentieri era come scorticata dall'inverno mostrava il nudo della terra e dei tronchi la vedevo bene nella luce asciutta di gradare gigantesca verso canelli dove la nostra valle finisce dalla straduccia che segue il belbo arrivai alla spalliera del piccolo ponte e al canneto vidi sul ciglione la parete del casotto di grosse pietre annerite il fico storto la finestretta vuota e pensavo a quegli inverni terribili ma intorno gli alberi e la terra erano cambiati la macchia dei noccioli sparita ridotta a una stoppia di mediga dalla stalla muggì un bue e nel freddo della sera sentì l'odore dell'etame chi adesso stava nel casotto non era dunque così pezzente come noi mi ero sempre aspettato qualcosa di simile o magari che il casotto fosse crollato tante volte mi ero immaginato sulla spalletta del ponte a chiedermi come era stato possibile passare tanti anni in quel buco in quei pochi sentieri pascolando la capra e cercando le mele rotolata in fondo alla riva convinto che il mondo finisse alla svolta dove la strada strapiombava sul belbo ma non mi ero aspettato di non trovare più i noccioli voleva dire che era tutto finito la novità mi scoraggiò al punto che non chiamai non entrai sull'aia capì lì per lì cosa vuol dire non essere nato in un posto non averlo nel sangue non starsi già a mezzo sepolto insieme ai vecchi tanto che un cambiamento di colture non importi certamente le macchine di noccioli ne restavano sulle colline potevo ancora ritrovarmi ci io stesso se di quella riva fossi stato padrone l'avrei magari roncata e messa a grano ma intanto adesso mi faceva l'effetto di quelle stanze di città dove si affitta si vive un giorno degli anni e poi quando si trasloca restano usci vuoti disponibili morti meno male che quella sera voltando le spalle a gaminella avevo di fronte la collina del salto oltre belbo con le creste quei grandi prati che sparivano sulle cime e più in basso anche questa era tutta vigne spoglie tagliate da rive e le macchie degli alberi i sentieri le cascine sparse erano come li avevo veduti giorno per giorno anno per anno seduto sul trave dietro il casotto o sulla spalletta del ponte poi tutti quegli anni fino alla leva che era stato servitore alla cascina della mora nella grassa piana oltre belbo e padrino venduto il casotto di gaminella se n'era andato con le figlie a cossano tutti quegli anni bastava che alzassi gli occhi dai campi per vedere sotto il cielo le vigne del salto e anche queste digradavano verso canelli nel senso della ferrata del fischio del treno che sera e mattina correva lungo il belbo facendomi pensare a meraviglie nelle stazioni e alle città così questo paese dove non sono nato ho creduto per molto tempo che fosse tutto il mondo adesso che il mondo l'ho visto davvero e so che è fatto di tanti piccoli paesi non so se da ragazzo mi sbagliavo poi di molto uno gira per mare per terra come i giovanotti dei miei tempi andavano sulle feste dei paesi intorno e ballavano bevevano si picchiavano portavano a casa la bandiera e i pugni rotti si fa l'uva e la si vende a canelli si raccolgono i tartufi e si portano in alba senuto il mio amico del salto che provvede di bigonce e di torchi tutta la valle fino a camo cosa vuol dire un paese ci vuole non fosse che per il gusto di andarsene via un paese vuol dire non essere soli sapere che nella gente nelle piante nella terra c'è qualcosa di tuo che anche quando non ci sei resta ad aspettarti ma non è facile starci tranquillo da un anno che lo tengo d'occhio e quando posso ci scappo da genova mi sfugge di mano queste cose si capiscono col tempo e l'esperienza possibile che a 40 anni e con tutto il mondo che ho visto non sappia ancora che cos'è il mio paese c'è qualcosa che non mi capacita qui tutti hanno in mente che sono tornato per comprarmi una casa e mi chiamano l'americano mi fanno vedere le figlie per uno che è partito senza nemmeno averci un nome dovrebbe piacermi e infatti mi piace ma non basta mi piace anche genova mi piace sapere che il mondo è rotondo e avere un piede sulle passerelle da quando ragazzo al cancello della mora mi appoggiavo al badile e ascoltavo le chiacchiere dei perdigiorno di passaggio sullo stradone per me le collinette di canelli sono la porta del mondo nuto che in confronto a me non si è mai allontanato dal salto dice che per farsela vivere in questa valle non bisogna mai uscirne proprio lui che da giovanotto è arrivato a suonare il clalino in banda oltre canelli fino a spigno fino a ovada dalla parte dove si leva il sole ne parliamo ogni tanto e lui ride ero venuto per riposarmi un 15 giorni e capito che è la madonna d'agosto tanto meglio il va e vieni della gente forestiera la confusione il baccano della piazza avrebbero mimetizzato anche un negro il mio amico del salto grazie a tutti Grazie a tutti.